Immaturi, superficiali, maleducati, piziati, pigri, privi di valori. Dite di noi che siamo la generazione dei senza, giovani senza ambizioni, giovani senza lavoro, giovani senza futuro. Dite di noi che non sappiamo come funziona il mondo, che non sappiamo che cosa sia il sacrificio, che siamo incapaci di dialogare, che non sappiamo costruire legami solidi. Ma voi invece parlateci, indicate noi il male, non il diverso. Proteggeteci, sì, ma dal conformismo e dall'omologazione. Smettete di darci giustificazioni. Lasciateci liberi di scegliere. Di scegliere chi vogliamo essere, chi vogliamo amare. Lasciateci cadere, sbagliare e fallire da soli. Solo così cresceremo e ci rialzeremo più forti. Parlateci, dateci fiducia e responsabilità. Lasciateci liberi, liberi di sognare. In fin dei conti, la storia è andata avanti a colpi di sogni bizzarri, di persone che però ci hanno creduto fino in fondo. Lasciateci essere noi stessi. Se non abbiamo gli stessi vostri occhi e non compiamo le stesse vostre azioni, non vuol dire che le nostre siano sbagliate, ma che semplicemente siamo diversi. Lasciateci essere diversi da voi. Lasciateci la libertà di essere liberi. Non imprigionate la nostra anima in fredde convenzioni che seccano gli occhi e gelano il cuore. Ecco, siamo qua. Raccontate di noi. Ascoltateci.